Che cos'è questo? Un pallone sgonfo Una sfera Una ruota No! Questa è aria Aria foderata di cuoio E l'aria vola Hai scomprendi? Vola dalle fasce al centro Dalle fasce al centro Lei non è un arbitro In fuori classe Ci viene al cinema? Non lo so Ci devo pensare Avevi detto che venivi Solo se vincevi Sì però come se avevamo vinto? Allora al cinema non ci vengo Ma come se c'ero venita? Ai! Allora al cinema non ci vengo Allora al cinema non ci vengo Allora al cinema non ci vengo Grazie a tutti